Di mio nonno mi torna un'immagine di uomo riservato e sensibile, pensieroso, malinconico e romantico, umile e sempre attento al prossimo, un uomo insomma dall'animo nobile. Bastano poche righe dell'introduzione per rendersi conto che Totò, il principe poeta, non è un libro come gli altri, ma è frutto dello sguardo privilegiato di una donna che pur non avendolo conosciuto in vita, ha il suo stesso sangue, la nipote Elena De Curtis. Il volume, che raccolle tutti i testi delle canzoni scritte dal grande Totò e tutte le sue poesie, e inclusi cinque inediti assoluti, è stato presentato a Brindisi nell'auditorium del Museo Ribezzo a introdurre l'attrice, che ha dialogato con Francesca Intiglietta, Mario Cutri, presidente della Bottega del Teatro delle Arti di Mesagne. Si parla sempre delle solite due, diciamo, i due grandi cavalli di battaglia di mio nonno che sono la livella come poesia e la femmina come canzone, però ce ne stanno tante altre che non si conoscono, invece sono altrettanto belle. Nelle poesie di Antonio De Curtis non ci sono le battute e le movenze che lo hanno reso celebre, ma il mondo è visto da dietro quella maschera. C'è la vita difficile degli esordi, il successo, gli amori, le delusioni, la nostalgia. Per essere un artista del genere, far ridere in quella maniera, ci deve essere dietro un uomo che comunque nella sua vita ha sofferto, siccome nonno ha fatto la sua guerra con la vita, l'ha fatta in tutti i sensi, per cui è riuscito a portare con l'ironia a renderla un pochino più leggera la vita.